L'ho seppellito lì, tornerò con uno stioppo e ti farò rimettere insieme. No, non ci tengo, non è importante. Vedrai che ti rimetterai, il cervello è lo stesso. Non te lo prendo. Io non ti ho mai capito, se muori non te la godi più la vita, no? No, io voglio morire, non sono sicuro ma credo che per lei sia lo stesso. No, adesso andiamo. Vieni. Se puoi venire lei, puoi venire anche tu. Come andiamo? Ce ne andiamo e lei non ci permetterà. E anche persone. Loro restano qui, e anche tu. Prendi io. No, lui non prende nessuno, lui viene con me. Fa quel che dico io. Ora sordisilo. Fa qualcosa, d'ordio. Prendilo. Alta di idiota. Inseguilo. Tu non uscirai vivo di qui. Non facciamo scherzi, eh. Ti ha preso la chiama. No, ti ha preso la chiama.